Pace, shalom a tutti, la pace de Jesus Cristo. Grazie a Dio per questo giorno. Oggi è festa, non lo so neanche perché c'è questa festa di lunedì, non capisco, perché io pensavo che la festa fosse di venerdì, che è il venerdì santo. Ok, ma andiamo avanti. E anche c'è la notizia di questi leader religiosi più grandi del mondo, della religione più grande del mondo. Ok? E andiamo avanti, lasciamo tutto nella mano di Dio. Non giudicheremo, non lo so parlare questa parola. É que tutto il popolo cristiano cattolico ricorda che Gesù Cristo è il nostro Signore, il nostro vero pastore, e che dobbiamo pregare uno per gli altri. Tutti noi cristiani, non importa se è evangelico, protestante, cattolico, noi dobbiamo unirsi in Gesù Cristo, pregare un per gli altri, e il nostro vero pastore è Gesù Cristo. Noi non sappiamo cosa viene d'ora avanti, non sappiamo, perché ogni giorno il mondo cambia. Ogni giorno noi dobbiamo cercare più la faccia di Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Allora andiamo a leggere Romani 4. Oggi lettera ai Romani 4, capitolo. E comincia così, scritto: che Dio vi benedica a voi, a me, a capire cosa sta scritto. Andiamo a leggere. Che diremo dunque di Abramo, nostro antenato secondo la carne? Se infatti Abramo è stato giustificato per le opere, certo ha di che gloriarsi, ma non davanti a Dio. Chi legge Romani, questa lettera ai Romani, chi legge, chi conosce, sa che la salvezza, anche in Efesini, Galati, sai que la salvezza è attraverso Gesù Cristo, ok? Il sacrificio di Lui. Sappiamo che dobbiamo andare in santità, sappiamo che dobbiamo fare delle buone opere, ma la salvezza è per fede in Gesù Cristo, è per grazia, prima, come si dice Efesino, è per grazia mediante, attraverso la fede in Gesù Cristo. E qui Paolo parla alla Chiesa di Roma. Prima di Paolo andare da Roma, è inviato questa lettera, una delle lettere più grandi di Paolo, e anche è come un Evangelo. E Paolo, lì in quella época, già aveva degli ebrei credenti e dei gentili credenti, e aveva una discussione tra gli ebrei credenti
e gentili credenti. Ma fino oggi c'è questo, fino oggi, questa discussione. Ma è religiosità. E poi Paulo ha detto che Abramo non è giustificato per le sue opere. Qui sta scritto: se infatti Abramo è stato giustificato per le opere, certo certo ha di che gloriar-se, ma non davanti a Dio. Não davanti a Dio. Penso que Abraão estava em obediência a Jesus. Ora viene sola, volta c'è sole qui davanti a me. Penso que Abraão era obediente a Dio, obediente a Dio, ma non era quello che giustificava, che Paulo ha scritto qui. Ora, che cosa dice la scrittura? Abramo ebbe fede in Dio e ciò gli fu accreditato come giustizia. A chi lavora, il salário non viene calcolato come un dono, ma come débito. A chi invece non lavora, ma crede in colui che giustifica l'empio, la sua fede gli viene accreditata come giustizia. Così anche Davide proclama: beato l'uomo a cui Dio accredita la giustizia, indipendentemente dalle opere. Beati quelli le cui iniquità sono state perdonate e i peccati sono stati ricoperti. Beato l'uomo a quale il Signore non mette in conto il peccato. Amen, gloria a Dio. Alleluia. Questo Davide ha scritto. Orbene, questa beatitudine riguarda chi è circonciso o anche chi non è circonciso. Questa disse, perché in quell'epoca non riesco neanche a vedermi per conta del sole. In quell'epoca quelle credente che era degli ebrei voleva che i gentili faceva la circoncisione e c'era questa discussione e Paolo ha detto a loro: orbene questa beatitudine riguarda chi è circonciso o anche chi non è circonciso. Noi diciamo infatti che la fede fu accreditata a Abramo come giustizia. Come dunque gli fu accreditata? Come dunque gli fu accreditata? Quando era circonciso o quando non era? O quando non lo era? Non, certo, dopo la circoncisione, ma prima, non dopo la circoncisione, ma prima. Abramo è giustificato
prima della circoncisione. Questo está escrito. Infatti, egli ricevette il segno della circoncisione quale sigillo della giustizia, derivante dalla fede che aveva già ottenuta, quando non era ancora circonciso. Questo perché fosse padre di tutti i non circoncisi che credono e perché anche a loro venisse accreditata la giustizia. Alleluia, glória a Dio. Nós que siamo credentes em Jesus Cristo, é como se per fede nós siamo descendentes de Abramo. Amém, glória a Dio. Allora tu non puoi lasciare che le persone dicano che tu solo sarà salvato se fa la legge di Mosè. No, questo non está escrito. Paulo ha predicato la salvezza attraverso la fede in Gesù Cristo. Non è per la salvezza non è per la legge di Mosè. La legge di Mosè esiste e existirá, non lo so se dice così in portoghese, italiano existirá, ma è per giudicare. La legge di Mosè non è per salvare nessuno, è per giudicare. Ma se noi siamo con Cristo Gesù, sotto il Vangelo di Gesù, noi non siamo giudicati per la legge, capisci? Andiamo avanti. E fosse padre anche dei circoncisi, é Abramo, fosse padre di noi, que nos, eu parlo noi como umanità, ma era una cosa apenas per gli uomini, di quelli che non sono hanno la circoncisione, ma camminano anche sulle orme delle fedi del nostro padre Abramo, prima della sua circoncisione. Abramo è stato giustificato per Dio prima della circoncisione. É noi che crediamo in Gesù, anche siamo giustificati davanti a Dio senza aver fatto la circoncisione. Parola molto difficile. Non, infatti, in virtù della legge fu data a Abramo ou alla sua discendência la promessa di diventare erede del mondo, ma in virtù della giustizia che viene dalla fede, ok? Ma in virtù della giustizia che viene dalla fede. Ledi Galati, Efesini, que capirá melhor sulla salvezza, a nostra salvezza in Cristo Gesù, perché in questi giorni ci sono appare molte nuove religioni chiamate messianiche, chiamate nazarene, che vogliono mettere la legge altra volta sui cristiani. Ma noi dobbiamo stare fermi nel Vangelo di Gesù Cristo. È questo che è predicato per noi. Allora, se tu non conosci il libro la lettera di Romani, di Galati, di Efesini e tanti altri, tu sarai un schiavo della religione dell'altri. Ma che noi possiamo
rimanere con Cristo Gesù, la nostra salvezza che Dio Padre ti ha dato. Vi lascio alla prossima. Dio sia con voi e vi benedica. E pace, shalom.